non mi vanno nini ti ho chiuso il garage morto sledge in tre penso che sto salendo dalle scale garage al vostro a meno che non scendono dalle scale sono a sud dove devo guardare dove vuoi sono ovunque un quadrato un quadrato penso non c'è nessuno fanno la botola sopra quadrato ma che cazzo tiene lì che zero che è nel che è tu clore che tiene le scale di ma che cazzo che è vabbè è molto traccia si botola questa aperta botale stanzino molto cielo sopra cazzo pulso dove è andato kapkan? mi guardo io sotto qua ascensore merda ha fatto rana lì sta guardando quadrato quadrato porto kapkan ehi quadrato eh oh jean dove c'è il divano io l'ho anche detto io niente morto l'ultimo è qua qua dietro la schiena è qua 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 va mi ha fatto il drone qualcuno sopra qua qualcuno sopra qua qualcuno sopra lollo morto non sopra garage nessuno c'è un porto quella ci saranno ancora le DS come prima eh si è il mio con ci sei? no non c'è porta una l'altra l'altra te la pingo aspetta riesci a farlo? bravo vai vai no ti morto madre sto sparando coprimi coprimi drone ho atterrato ho atterrato uno morto non sopra eh un po' tardi per sparare eh sa dove siamo però chi so dov'è furono nella porta bravi morta ehi la per la porta raga mi sento cucina è libero però no c'è a runy va fai ed è qua morta runy fai ed è in cucina l'ho visto io o la cucina? se lo faccio io bravi vuoi il lion dimmelo aspetta morta meluse morta meluse alibi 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 qua tira lion tira lion morta non so chi alibi non colpita morta alibi morto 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 cazzo o il lion quando volete morto dove? non lo so si ho poca vita dove è in giro? è strip ci ci già vieni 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 Gabri, planto! Arriva, arriva, arriva! Merda, è arrivato, arrivato! Mancone, mancone, dietro, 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 dietro! Madonna, lollo! Bravo, bravo! Sto plantando! Sto plantando! Sto plantando! Ok! Merda! Sto plantando! Sto scendendo scale, Brett Morgan! No? E' un altro site, lo sa! Sto plantando! Bravo! Bravo, bravo! Bravo, bravo, bravo! Tiene uno! Uno rampato! Sto scendendo! Fuori! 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 Falcone! Fuori! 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 volcone acquario penso che stia guardando te no no si è mosso si è mosso si è mosso verso porta dentro non aspetta è morta quella lì qui c'è morta bravo L'ho Eko è morto Eko è morto Super pulito Ma c'è un ward Quattro AX e un clasher C'è un clasher C'è un clasher C'è un clasher L'eserver L'eserver C'è un clasher C'è un clasher Quattro Wardan C'è un clasher È un clasher Ho un clasher Noi, l'eserver C'è un clasher Mortali E potrei lasciare un clasher BOMB HAS BEEN LOCATED Morta Clash Lesion, barbù ancora Loro iniziano a plantare Loro iniziano a plantare Iniziano a plantare Iniziano a plantare Oh, vante cazzo, come hanno preso No più avanti Calis, Calia Nord Sono in due, sono in due Lancia a destra, lancia a destra Pericca uno Uno iniziano? Sì, l'altro è Yana, sta guardando verso di te Sta guardando verso di te Bar, pica bar, pica bar Due dentro, due dentro, uno pica mappa Tutti due bar Tratta, tratta, tratta Pica bar, pica bar, pica bar Dietro divanetto, pica ancora Pica, pica bilardo Pica corridoio, corridoio Entra mappe Mappe Entra da te Nini Morto Morto Defiser Defiser al ping C'è l'altro lì? No L'altro è 90 Morto? Corridoio, corridoio 90 è morto Ping Da te, corridoio Morto Poore eliminato No No C'è qualcuno che mi spara Morto Rook Però io non lo vedo niente di campo Avete info? Sto flancando io No, no, arriva, arriva Ho tirato due smoke per entrare Ci sono passi Un proximity nel corridoio 90 pulito Qualcuno viene dietro a crash Capcom ping Capcom ping Non è dietro il divan No, è dietro il divan È dietro il bancone Taraga? No, no, no L'ultima è il bancone 10 secondi Per plantare 5 secondi Corrono lì qua Maaa Perchè non l'ha rifattato Morto? Hai fatto Aesgall Si Ma Avate i colpi dove sono arrivati Hai visto? Ma che cazzo Ma non mi ha sentito correre Tito sprintare Quattro Quattro Questi alla ma HR Voi Quattro Sì Giunghi Quattro Grazie.